Dal sangue scritta una storia sidesta Di un male addietro debellato Ma che torna a portar ira funesta Sergi all'arrivo chi già ha parlato E luce il padre degli impi Sul più diabolico tomo narrato La tua fede senti come riempie il vuoto interiore Ricorda che senza di essa sei nulla Aggrappati alla luce e ricorda La maggior parte dell'incisione Gratitudine, ricompensa virtuosa Gratitudine Ti ringrazio Sarà la fine a questo punto Ok Guarda sono arrivato qua Cosa mi fanno vedere Non è arrivato al monastero Ok perfetto Allora mi piace giocare a carte Non è mica un peccato Ma quella mazzetta Per causa mia sono morti dei bravi soldati È questo il tipo di uomo che sono Che sarò sempre Vorrei solo Maledizione Sto pregando Perché non funziona Ah ce l'hai fatta Meno male almeno tu Hai notizie di prova Presto le avrò Ma basta parlare di questo Stai per incontrare padre Inarius in persona Sai non tutti tornano Ti conviene farlo però Ti devo ancora una bevuta Non saprei Ma ho sentito voci assurde Di certo sarà tutto Ok Facciamo anche questo Va bene Entriamo nel monastero Facciamo che vuole che vada storto Allora vediamo un po' Posso andare da una parte E da un'altra Un amuleto Bene qua non c'è niente Ok Prima di entrare Guardiamo cosa c'è intorno Ma quanti oggetti ci sono Dovrei Dovrei fare un po' di Dovrei sistemare un po' Dovrei sistemare un po' Perché è veramente troppa roba Allora faccio un controllo Allora faccio Torno un attimo Torno un attimo A casa E Poi ce li ritorno Allora ho venduto Un paio di oggetti Voglio vedere se Cos'almeno non abbiamo Poi Leggermente Per metterle via Entriamo nel monastero Rastrati dinanzi a lui Ricorda quanto sei piccola Minuscola E si No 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 Anche Era lì Beh Mi addolora Ehmers Come conosce la sua persona Oh no Andora Come conosce Con me Il Tu Non c'è niente Vediamo cosa c'è di qua Niente No Non c'è niente Vediamo cosa c'è di qua Oh, c'è un filmato? È così che scegli di giungere a me? Chiedo scusa per... l'intrusione, ma... Dimmi cosa ti serve Devo attraversare il Lago Nero E non posso farlo senza la tua benedizione Se ho imparato qualcosa mentre ero qui È che ciò che cerchiamo E ciò che ci serve Raramente coincidono Un tempo volevo mettere fine alla guerra Eppure non vi fu pace Solo altro dolore Tutto ciò che ho fatto mi ha solo allontanato da casa Dal luogo in cui dovrei essere Il mondo che abbiamo creato è nato dall'impossibile Tuttavia, con i suoi creatori Marcisce dall'interno Io... io non... L'Elet è entrata nella città antica Con la tua benedizione posso inseguirla La tua gente è debole E le crociate degli indegni hanno rovinato questo mondo Io posso fermarla L'udienza si conclude qui Allora, facciamo la mappa Ah, vabbè, adesso è un po' presto per la mappa No, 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 guarda È stato accoglientissimo, guarda Allora, prendiamo un attimo la mappa Così ci aiutiamo un po' Dove andare Così Ci vediamo poi là Siamo arrivati Vediamo cosa vuole Una straniera Diceva Che la sua compagna Ha confessato Che ho Non molto Il cavaliere dice Dopodiché Dove non si contare Che me la farò io da solo Pappone Benedetti coloro che si veano della luce Che la fede sia la nostra armatura Contro l'imminente oscurità È finito Questi restupidate Ah, eccoti di nuovo Vieni Parliamo dentro A riparo dal freddo Vorrei salire di livello Per aumentare un po' La parte lì del sangue Così può essere medio utile Dalla voce del padre Egli ci Io e Vigo abbiamo Penitenza Ora c'è Tuttavia sei qui Illisa davanti a me Conosco i suoi metodi È un'approvazione sufficiente per me In nome della luce Io ti benedico Che essa fluisca in te E ti allontani dalla corruzione E dal peccato La nostra vittoria È profetizzata nel paradiso Boh Quindi Protezione della luce Quindi adesso dove dobbiamo andare Un attimo le mappe Allora abbiamo Bisogna andare qua Poi abbiamo questi Questi qui sono Secondo atto E terzo Dovremmo andare A poi far questo Ok Ok Sono a posto Ci vediamo un po' Nel prossimo episodio D�� D�� O Grazie per la visione!